illusioni il sole era alto nel cielo e laggiù tra il mirto profumato e la ginestra fiorita si schiusero i nostri sospiri velati di luna raggiante solo il mio amore e gli sguardi restettero a rimirarla da quel frangente il cuore saperse per il suo leggiadro viso due querce vissute millenarie i suoi occhi labbra desiderose e gentili solcate da sorriso fresco flessuose onde marine i suoi capelli accarezzanti e portanti il suo ricordo nel mio fermo e triste amore giacché lontano mi portò il sogno giacché l'amore di un trovatore medievale fu più sigillato del mio mi cimentai nel certame insidioso del carteggio amoroso pugnai a lungo con tutte le mie forze contro le mie stesse paure pur di avere il tuo sorriso pur di far saltare le sentinelle ben serrate del tuo petto avrei evocato il diabolico faust avrei ricercato i miei rimpianti migliori per conquistare il tuo amore ma chiudendo gli occhi ti avrei sognato nel mio blu